Quarta corsa dall'Arcoveggio, che è anche il centrale del pomeriggio. Americ Clemar, Andrea Speed, Zero Gravity, Achille Caff, Zoccolo Jet, Carosio Light in prima fila, Becky Black Dante, Juan Bros, Zico in seconda. Miglio riservato ai gentleman. Categoria E di macchina che stacca con la velocità iniziale di Zoccolo Jet, che emerge subito nei confronti di Americ Clemar, che cerca di mantenere la seconda posizione e vi riesce lungo la corda. Quindi Zoccolo Jet su Americ Clemar, terza posizione per Andrea Speed, mentre al largo cerca di lanciarsi già Carosio Light, il favorito, che viene via in terza ruota dopo 300 metri di gara, anche se Zoccolo Jet comunque fa andatura e completa il quarto iniziale in 29,3. Carosio Light all'esterno. In seconda posizione rimane intanto Americ Clemar lungo la corda, seguita da Andrea Speed in terza. Carosio Light si impegna per corsie esterne, 44 i primi 600 di gara, con Zoccolo Jet che continua a mantenere andatura comunque sostenuta. Per corsie esterne c'è anche Achille Caff, poi Zico, Juan Bros, che è costretto alla terza ruota ed è molto lontano ancora dalla testa e viene ora mandato in quarta dall'anticipo di Zico. Tanto cavalli che stanno per completare i 1000 metri iniziali, calato anche Carosio Light, e se ne vanno in 1.13.2 i primi 1000 metri, con Americ Clemar che rimane in scia comunque a Zoccolo Jet. I due hanno staccato. Andrea Speed che accusa dopo 1100 metri. Siamo ora al paletto dei 400 finali. Americ Clemar sempre incollata alla schiena di Zoccolo Jet, si accinge a spostare all'esterno a 300 dal palo e lo fa con convinzione. Patrick Romano va su Zoccolo Jet e Rebecca Dami che tentano la difesa. Americ Clemar servita da schema ideale, passa nettamente nel finale per dominare Americ Clemar. Il ritorno al successo per la femmina di Patrick Romano. Al terzo chiude Becky Black Dante, 1.13.4 il ragguaglio conclusivo, 32 a chiudere. La vittoria per Americ Clemar, Patrick Romano, Battista Conjual Training per conto della scuderia di Patrick Romano, Rafa Pat. Andiamo a rivedere l'arrivo con il bel primo piano di Americ Clemar che piega nettamente Zoccolo Jet, che l'ha messa sul ritmo, ma nel finale ha dovuto cedere alla femmina di Patrick Romano e Battista Congiu.